Venezia è presa d'assalto da turisti di ogni parte del mondo in questi giorni di lunghi ponti di primavera a partire da Pasqua e dalla prossima settimana, con la preapertura e poi l'inaugurazione della Biennale di Architettura, si entra nel momento clou, il bilancio degli albergatori. C'è moltissimo afflusso negli alberghi veneziani, c'è ancora posto, ovviamente a prezzi piuttosto elevati. Possiamo fare un confronto già con l'anno scorso, possiamo dire stesso numero di pernottanti ma minori fatturati, ma tutto ciò non deve preoccupare, era prevedibile. Il 2024 è stato un anno irripetibile dal punto di vista economico, tantissimi ospiti, prezzi piuttosto elevati e non possiamo pretendere che il 2025 segua gli stessi risultati del 2024. Possiamo già dire che c'è una tendenza a una diminuzione del fatturato nelle imprese tra il 5 e il 7%. Ora tocca alla Biennale di Architettura. Di fronte a noi il periodo della Biennale col suo consueto tutto esaurito, inizia poi la grande stagione veneziana con una pausa nei mesi di luglio e agosto, ma perché poi si conclude verso novembre con la chiusura della Biennale. Secondo il direttore dell'AVA Claudio Scarpa, però, il contributo d'accesso non basta a frenare l'invasione turistica traboccante del turismo non pernottante in laguna. Serviranno anche altri rimedi molto più incisivi. Il contributo d'accesso sicuramente sta compiendo un notevole passo in avanti, però purtroppo bisognerà adottare altri provvedimenti. A mio modo di vedere il piano benevolo che fermava il turismo pendolare sulla gronda lagunare va implementato.